Oggi 21 marzo, giornata di vita mondiale della poesia. Vi farò ascoltare una poesia in greco che tratta di due innamorati che passa davanti al balcone e la sua amata sta innaffiando i fiori. Con l'occasione gli chiede di dargli un fiore e lei risponde chi vuole il fiore deve anche prendere la padrona. I vredi mo'yavè non ta'n bro mia nori aghiedonia, c'eita ti nagapi mozzilo, ste poti zemianori a melodia me timbukala ampe aghiedonnero. I vo'vodistimo meoli di cardia, dammi una fiore dell'amiristo. Ci rivodisti meoli di passiuna, a te li to fioro e napiai di padrona.